ancora sulla spiaggia a moniglia quando d'improvviso ho visto il tuo volto tra le nubi un diadema di luce ti cingeva il capo e raggi a fasci si irradiavan sul mare era il mare un tappeto di oro ai tuoi piedi non più corone di spine e sangue non più patiboli ma la sola ecco al mio grido era lo sciabordio delle onde sarà così la fine di quest'incubo come il miraggio di un pellegrino assetato le allucinazioni di un folle il delirio di un febbricitante desideri infiniti liberi ormai di spaziare nei sogni grazie a verticale che piove dall'alto ho voglia di te di vederti senza rughe non più incurvato sotto i nostri macigni sono stanco di ore monotone di paure di sintomi oscuri e di pensieri sospetti ho nostalgia del mare delle sue onde increspate del suo respiro di passeggiate ad occhi chiusi di braccia spalancate e poi richiuse in due in una danza leggera al ritmo del cuore sono questi gli istanti in cui si ferma il respiro si dilatano i sensi la realtà sopravanza si spengono i pensieri e c'è il vuoto assoluto la vita scorre libera da ogni interpretazione e si impone col suo fluire mi accorgo che tu giaceri e io ero troppo intento a cercare imparo che contemplare vuol dire essere semplicemente spettatore della vita che rimanda di continuo folgorazioni incandescenti la tua voce in ogni suono dell'universo il tuo volto finalmente lo riconosco e il grido degli umani si muta in canto le lacrime in stelle sono questi i sintomi dell'eternità grazie a tutti